Previsioni meteo per sabato 4 agosto. Al nord, clima prevalentemente soleggiato e asciutto, anche se non mancheranno temporali sparsi sui rilievi. Al centro, fortemente instabile su Toscana e Lazio, con temporali e locali grandinate soprattutto in serata. Al sud, perturbazioni su Campania, Basilicata, Calabria e Sicilia orientale, temporali sparsi anche sulla Sardegna. Venti deboli da nord-est. Mari calmi. Temperature stazionarie calde.